Antefatto, la prima trattativa, marzo-luglio 1992. Il 23 marzo 1992 è una data che cambia le sorti dell'Italia. Il voto di Caparsi spinse la classe politica all'elezione del nuovo Presidente della Repubblica, Oscar Luisi Scalfaro. L'emergenza mafia viene catapultata al primo grado dell'azienda politica del Paese. Al primo punto dell'azienda politica del Paese. L'attacco terroristico sferato da Cosa Nostra getta nel panico i partiti già profondamente indeboliti da Tangentopoli. Il Ministero dell'Interno Vincenzo Scotti ha lanciato in febbraio un appello inascoltato sul rischio di manovre destabilizzanti nei confronti delle istituzioni. I servizi segreti sfornano informative allarmanti su scenari di tipo eversivo. Nelle stanze del potere arriva uno scritto anonimo di 13 pagine che racconta di una trattativa in corso tra Riina e alcuni esponenti politici per modificare gli assetti del paese. Quella che sarà poi detta la famosa trattativa tra mafia e Stato, oppure ancora meglio tra massoneria e mafia, cioè tra la parte deviata dello Stato, la parte corrotta, la parte marcia dello Stato e quindi iniqua, illiberale e filo delinquenziale, sicuramente filo massonica e l'organizzazione criminale Cosa Nostra. Il 6 giugno 1992 il governo approva il decreto Martelli, che prevede una serie di misure antimafia ai confini della Costituzione, compresa l'istituzione del 41 bis che però non entra in vigore, ma la reazione delle forze dell'ordine all'offensiva mafiosa appare insufficiente e inadeguata. Nel complesso il contrasto dello Stato alla mafia appare inefficace. Generale Mario Mori del Rossa. Sul territorio le attività delle altre forze di polizia risultavano poco consistenti e qualificate. Mai come in quei mesi ebbe la sensazione di agire da solo, senza referenti certi a livello giudiziario. Invece di defilarmi a attendere che la bufera passasse come molti fecero in quel periodo, ritenni preciso obbligo morale e professionale onorare la memoria di Falcone e Borsellino. E proprio Mori, che dopo la strage di Caparsi avvia tramite il capitano Giuseppe De Donno un contatto confidenziale con l'ex sindaco mafioso di Palermo Vito Sansimino, nel tentativo di acquisire informazioni per catturare Totò Riina e fermare il terrorismo di Cosa Nostra. Da questo momento si sviluppa quella che Mori definirà sempre un'iniziativa investigativa e che i PM e i testimoni diretti, tra cui Massimo Sansimino, chiameranno invece trattativa. Un negoziato tra lo Stato e la mafia che, secondo l'ipotesi del PM di Palermo e Caltanissetta, non si è mai interrotto fino ai giorni nostri. Da un lato le richieste dei carabinieri che invocano la fine del terrore mafioso, dall'altro le proposte di Riina che pretende una serie di benefici legislativi a favore di Cosa Nostra, per interrompere la furia omicida e cancellare dall'elenco dei nuovi bersagli i nomi di alcuni degli esponenti politici più in vista. Dirà anni dopo il procuratore nazionale antimafia Piero Grasso: si può dire che la trattativa in questo senso abbia salvato la vita a molti politici, ma le richieste di Riina, 12 punti contenuti nel cosiddetto papero, sono ritenuti inaccettabili. Gli apparati prendono tempo. Il capo dei capi, che secondo Bernardo Provenzano è pressato da qualcuno che lo spinge ad alzare il tiro verso la sfida alle istituzioni, si innervosisce e tenta di riscaldare il negoziato con un nuovo attentato al ritorno. Il bersaglio programmato, secondo Giovanni Brusca, l'ex ministro di sì Calogero Mannino. Ma qualcosa fa cambiare idea a Riina. Il 19 luglio in via D'Amelio viene assassinato Paolo Borsellino.
Capaci, Palermo, 23 marzo 1992. Sull'autostrada che dall'aeroporto di Punta Raisi conduce a Palermo alle ore 17:58 un'esplosione investe il corteo di auto blindate su cui viaggiano Giovanni Falcone e la moglie Francesca Morvillo. Nell'attentato muoiono anche 3 agenti della scorta: Rocco Di Sillo, Antonino Montinaro e Vito Schifani. Roma, 25 marzo 1992. Oscar Luisi Scalfaro viene eletto Presidente della Repubblica, contro tutti i pronostici che vedevano favorito Giulio Andreotti. Palermo, 28-29 marzo 1992. Su un volo di linea Palermo-Roma, il capitano del ROS dei Carabinieri Giuseppe De Donno incontra Massimo Ciancimino, figlio di Don Vito, l'ex sindaco mafioso di Palermo. Dopo la strage di Capaci, nel pieno dell'emergenza istituzionale scattata per contrastare il terrorismo mafioso, il capitano è stato autorizzato dal colonnello del ROS Mario Mori a cercare contatti utili alla cattura dei latitanti. De Donno ha con il giovane Ciancimino una certa familiarità, creatasi a Palermo durante il processo di primo grado per mafia nei confronti del padre. In volo De Donno avvicina Massimo e gli chiede di convincere Don Vito a incontrarlo. Il giovane Ciancimino accetta di riferire l'ambasciata al padre ma non promette niente. L'ex sindaco condannato in primo grado per mafia a 10 anni spera di poter ottenere qualche beneficio relativo alle sue pendenze con la giustizia. Vito Ciancimino disse al figlio che è disponibile all'incontro. Massimo richiama il capitano e fissa un appuntamento. Ma chi è Vito Ciancimino e perché gli ufficiali del ROS seguono proprio lui per tentare l'iniziativa investigativa che deve fermare le stragi? Nato a Corleone nel 1924, ex sindaco di Palermo e dirigente della DC siciliana, Vito Ciancimino è finito in carcere per la prima volta nel 1984 per associazione mafiosa. Dagli investigatori e da numerosi pentiti è considerato il più fedele alleato del latitante provenzano. Per molti anni discusso, mentre ancora saldamente ai vertici del potere politico cittadino, Ciancimino viene prima inviato al confino, quindi arrestato in seguito alle accuse lanciate nei suoi confronti da Tommaso Buscetta. Dai processi la sua figura emerge come quella di un colletto bianco, inserito nella cosca corleonese per conto della quale avrebbe assunto decisioni sulla vita politica della città, adoperandosi per assicurare appalti pubblici a esponenti mafiosi. Palermo, primi di giugno del 92. Don Vito non decide nulla da solo. Figlio Massimo spiega che tutte le fasi della trattativa sin dall'inizio vengono monitorate da 2 persone, il signor Loverde alias Bernardo Provenzano e il signor Carlo Franco. Ciancimino Junior non conosce il suo nome e ricorda che il padre lo chiamava o nell'uno o nell'altro modo, un misterioso e distinto personaggio che viene descritto come uomo dei servizi segreti. Ma chi è il signor Franco? È un elemento di collegamento tra mio padre e il mondo di alcune istituzioni, dice Massimo a proposito dello 007. Per questo Don Vito ha ricevuto la richiesta di contatto da parte degli ufficiali del ROS. Prima si consulta con il suo interlocutore classico, il Loverde, ossia Bernardo Provenzano, e poi col signor Franco per sapere se vale la pena di andare avanti in questa trattativa. Entrambi dicono di sì. Solo a quel punto, secondo il racconto di Massimo, l'ex sindaco accetta di incontrare De Donno. Roma, prima settimana di giugno 92. Secondo la ricostruzione del negoziato operata dagli ufficiali del ROS, De Donno incontra da solo Ciancimino nella sua abitazione romana 2 o 3 volte tra la strage di Capaci e quella di Via D'Amelio.
All'inizio l'obiettivo è quello di instaurare un rapporto di fiducia e di comprensione con San Simino. Secondo Massimo San Simino, in un pomeriggio successivo al 20 giugno, si presenta in via San Sebastianello anche il colonnello Mario Mori in abiti civili, indossando una Lacoste rossa. Siamo nella seconda metà di giugno, ricostruisce il figlio di Don Vito. Forse i primi di luglio, mi ricordo che faceva molto caldo. Al PM di Palermo Massimo San Simino racconta che suo padre, prima di sbottonarsi, chiede a Mori chi sono i garanti istituzionali.